TACQUIN TACQUIN Te son la, che te sburta il carel della spesa, straca, tra mille robe da mangiar, mille colori e profumi. Te pianse, ma per chi te pianse? Senza più una voglia di tinirte, vestita senza la moda, mesi senza vedere una parrucchiera, usata tra una partita del ballone e una bestemma. Poi, molata lì, quanto tempo? Senza due parole o una carezza, un'imbrassata o un vaso. Te par un taccuino perso, che per la fretta nessuno il vede lì per terra. Qualcidun lo troverà. e deciderà di non portargli lo suo parron, ma di stringerlo al cuore e tinirselo. e deciderà di non portargli lo suo parron. e deciderà di non portargli lo suo parron. e deciderà di non portargli lo suo parron.